centro di accoglienza di Lampedusa è in sovraffollamento nonostante i continui trasferimenti. Ad Agrigento nuovi sbarchi fantasma. È chiuso al pubblico dal 95 nonostante le ripetute inaugurazioni. Adesso il Codacons chiede al comune di Agrigento l'affidamento. Cellulari e caricabatterie inviati al carcere di Lorenzo con un drone sono stati sequestrati. Parolino vince il 14° titolo di campionessa italiana per il lancio col giavellotto. Calcio, Empedoclina e Aragona pronte a festeggiare il traguardo della promozione. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura parliamo di immigrazione. Continuano i trasferimenti dall'hotspot di Lampedusa. La primissima struttura di accoglienza nei giorni scorsi è arrivata a ospitare anche 3.000 persone ed oltre al sovraffollamento c'è il problema di un possibile commissariamento dopo i guai della cooperativa che lo gestisce. Il servizio di apertura è del nostro direttore Arturo Cantella. È in corso l'imbarco di oltre 600 dei 1905 migranti ospiti dell'hotspot di Lampedusa sulla nave Diciotti che a operazione conclusa farà rotta verso Reggio Calabria. A seguire, secondo quanto è stato disposto dalla prefettura di Agrigento, altri 250 immigrati lasceranno i padiglioni di Contrato Imbriacola e verranno accompagnati al porto dove il traghetto li porterà fino a Porto Empedocle. Entro la tarda mattinata, infine, altri 80 partiranno con una motovedetta della Guardia di Finanza, sempre per Porto Empedocle, nella struttura di primissima accoglienza che nei giorni scorsi è arrivata a ospitare anche 3.000 persone. Dovrebbero rimanere 977 migranti a fronte di poco meno di 400 posti. La prefettura di Agrigento, d'intesa con il Viminale, è al lavoro per pianificare ulteriori trasferimenti. Per la serata di domani, da venerdì a causa del mare mosso non si registreranno sbarchi, ma le condizioni meteomarine sono migliorate nella giornata di ieri. In particolare sono stati attivati, grazie alla collaborazione sinergica dell'aeronautica militare, 4 voli, 2 nella nottata di ieri e 2 nella giornata odierna, a comunicarlo appunto la prefettura, al fine di trasferire 280 migranti, che è stato reso possibile grazie anche alla disponibilità dell'asse di Lampedusa e dell'ENAV, che hanno consentito l'apertura dell'aeroporto di Lampedusa nelle ore notturne. Inoltre, fermo restando che la prefettura di Agrigento ha già fatto giungere alcune forniture di viveri straordinari, attingendo alle attività commerciali presenti sull'isola, vista l'impossibilità di trasferimenti via mare a causa delle condizioni meteo avverse, grazie anche alla disponibilità della Presidenza della Regione Siciliana, del Dipartimento regionale di Protezione Civile e della Croce Rossa italiana, sono stati inviati a Lampedusa con gli stessi aerei che provvederanno a effettuare i trasferimenti dei migranti nella giornata di oggi. Rilevanti quantità di beni di prima necessità, viveri e vestiario, in particolare materiale per l'igiene personale, coperti, alimenti per bambini. Non appena le condizioni meteo lo permetteranno, un trasferimento sarà effettuato anche col traghetto di linea a Porto Empedocle dalla compagnia Siremas, che ha messo a disposizione 420 posti. E intanto sono sbarcati 17 naufraghi originari del Bangladesh nel porto di Pozzallo. 17 migranti sopravvissuti al naufragio avvenuto ieri davanti alla zona SAR libica, in cui sarebbero stati dispersi oltre 30 persone. I naufraghi, tutti originali del Bangladesh, sono stati trasportati sulle motovedette della Guardia Costiera del mercantile Froland, che li aveva soccorsi. In banchina è stata anche predisposta la macchina dell'accoglienza con il personale dell'ASP e della Croce Rossa e il medico dell'USMAF. Con le forze dell'ordine, i migranti, una volta sbarcati, saranno trasferiti nell'hotspot di Pozzallo. Dopo il recente al Lido Rossello a Real Monte, un altro sbarco fantasma di migranti è stato riscontrato avvalendosi di un drone dall'associazione ambientalista Mariamico con in testa Claudio Lombardo. Si tratta di una barca di circa 7 metri, presumibilmente con una quarantina di persone a bordo, arenatasi durante la notte nella spiaggia di Misita tra la foce del fiume Naro e Punta Bianca. Lombardo sottolinea: i migranti si sono dileguati, ovviamente il loro sbarco in numeri non sarà conteggiato. Ciò incrementa ancora di più le cifre ufficiali degli approdi, attualmente in vertiginosa crescita. Sono 10 siciliani eletti componenti nella direzione nazionale del Partito Democratico. Arturo Cantella.
Sono 10 tra siciliane e siciliani gli eletti quali componenti della direzione nazionale del Partito Democratico nell'ambito dell'Assemblea nazionale che si è svolta domenica scorsa a Roma. Oltre al segretario regionale Barbagallo, membro di diritto, sono stati eletti anche Marica Cirone Di Marco, Peppe Provenzano, Valentina Chinnici, Sergio Lima, Teresa Piccione, Antonio Rubino, Giovanna Iacono di Agrigento, Peppe Di Cristina, Stefania Marino ed Erasmo Palazzotto. Nel nuovo corso del PD di Ellis Klein parte nel migliore dei modi, afferma il segretario regionale del PD Sicilia Anthony Barbagallo. La Sicilia è rappresentata in direzione da esponenti di qualità. A tutti coloro un grande in bocca al lupo e un buon lavoro, anche perché c'è tanto da fare. E in una nota stampa l'onorevole Giovanna Iacono afferma come è per me un onore poter rappresentare in quella sede la voce della Sicilia e della mia provincia, ma anche essere parte di un percorso di rinnovamento e di rinascita. C'è tanto entusiasmo, continua l'onorevole Iacono, intorno a noi, grazie alle elezioni di Ellis Klein. Adesso il compito in cui tutti dobbiamo spenderci è di non tradire queste aspettative. Angelo Iacona, consigliere comunale uscente e già amministratore del comune di Licata, è il candidato della Democrazia Cristiana a sindaco di Licata. Le amministrative si svolgeranno il 28 e il 29 maggio prossimo. È stato deciso così nel corso di un'assemblea del partito alla quale hanno partecipato gli iscritti licatesi alla Democrazia Cristiana, coordinata dal commissario regionale Totò Cuffaro e da Carmelo Pace, capogruppo della Democrazia Cristiana all'Assemblea regionale siciliana. Nel pomeriggio del prossimo venerdì 17 marzo, nel corso di una conferenza stampa, Angelo Iacona sarà presentato ufficialmente alla città. La Democrazia Cristiana, il commento dell'onorevole Carmelo Pace, è impegnata attivamente in Sicilia in vista dell'ormai imminente competizione elettorale per le amministrative che riguarderà tanti comuni. Col consenso degli iscritti locali abbiamo individuato in Angelo Iacona una persona che bene può rappresentare le istanze dell'intera collettività licatese. Siamo pronti a un confronto con tutte le altre forze politiche che si identificano col governo regionale, con le quali sono in corso delle interlocuzioni, e con le altre forze politiche locali e con la società civile per realizzare una piattaforma programmatica capace di dare risposte ai problemi di Licata. Al momento sono 4, quindi il numero dei candidati a sindaco sarà della partita anche Fabio Amato, che ha ufficiato la propria candidatura, Angelo Balsamo, Giuseppe Montana. Spesa dei fondi del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, firmato il protocollo tra governo regionale e forze sociali. Vediamo. È stato siglato ieri mattina a Palazzo d'Orleans tra il governo regionale e le parti sociali il protocollo per la partecipazione di ripresa e resilienza del Piano Nazionale per gli investimenti complementari. A porre la firma sul documento, la cui proposta era stata approvata dalla Giunta regionale lo scorso 3 marzo, il presidente della regione Schifani, i segretari regionali della CGIL Alfio Mannino, della CISL Cappuccio e della UIL Lionti, dell'UGL Sicilia Messina e il vicepresidente dell'ANCI Sicilia Tantillo. Questo protocollo, commenta il governatore Schifani, segna un passo importante per la Sicilia nella prospettiva delle sfide che ci attendono prossimi anni con la programmazione e la spesa delle risorse nazionali ed europee. Accogliamo con favore il confronto con il sindacato, soprattutto quando si inizia un percorso strategico di sviluppo. È fondamentale la collaborazione degli attori con i quali dialogheranno costantemente con l'intento di tutelare l'interesse comune e la correttezza dei conti pubblici per il bene della Sicilia e dei siciliani. Con la sottoscrizione dell'accordo si dà ufficialmente il via ai lavori del tavolo regionale territoriale di settore, che sarà convocato con regolarità, composto dal governatore, dal suo delegato, dal coordinatore della cabina di regia regionale, dal dirigente generale della programmazione e dai dirigenti generali dei vari dipartimenti di riferimento rispetto alle materie di volta in volta trattate da un rappresentante per ognuna delle parti che hanno firmato il protocollo.
Il documento è previsto dal decreto legge del 31 maggio 2021 e prevede l'attività di monitoraggio sull'uso delle risorse del PNRR, anche in relazione all'utilizzo dei fondi strutturali di investimento europei e del Fondo per lo sviluppo e la coesione, in merito alle ricadute sociali, economiche e occupazionali degli investimenti sostenuti e delle riforme previste da attuare. All'interno del tavolo potranno essere stipulati specifici accordi negazionali in materia di legalità, codice degli appalti e sicurezza sui luoghi di lavoro. Il Parco della Addolorata d'Agrigento è stato l'ultima volta fruito dal pubblico nel 1995, in occasione della visita ad Agrigento del Presidente della Repubblica dell'epoca Oscar Luigi Scalfaro. Poi, a parte sporadiche e sparute occasioni, il parco si è progressivamente ed inesorabilmente degradato. Adesso è più o meno una discarica. Dal 95 in poi i sindaci in carica hanno raccontato agli elettori che lo avrebbero riqualificato e reso fruibile. Si sono rivelate delle sciocchezze. Adesso il Codacons, tramite il dirigente Giuseppe Di Rosa, ha chiesto all'amministrazione comunale l'affidamento del Parco dell'Addolorata, promettendo di risuscitarlo in breve tempo a proprie spese. L'assessore con delega ai quartieri del Comune di Agrigento, Marco Vullo, annuncia che su sua proposta saranno offerti gratuitamente dei locali comunali al Comitato di Quartiere Fontanelle Insieme per avviare il progetto Micropolis e il cosiddetto welfare di comunità. I dettagli con il nostro direttore Arturo Cantella. Buone notizie per i residenti del quartiere di Fontanelle ad Agrigento, a comunicarlo l'assessore ai quartieri Marco Vullo. A seguito dell'approvazione della delibera di giunta su un preciso atto di indirizzo, saranno offerti gratuitamente dei locali comunali al Comitato di Quartiere di Fontanelle Insieme per dare via al progetto Micropolis e il cosiddetto welfare di continuità. Continua l'impegno per rafforzare e potenziare la rete sociale dei servizi nel territorio agrigentino. Il progetto Micropolis rappresenta ed è lo spaccato di una crescita costante e di implementazione dei servizi nei quartieri cittadini, grazie a un lavoro costante e sinergico tra il comune e il mondo sociale. Comitato, parrocchie, scuole e altri partner saranno protagonisti di questo progetto finanziato con i fondi ministeriali, che riguarda un nuovo modello di welfare di comunità per la prima infanzia e che appartiene al comune solidale. Saranno attivate 3 linee di intervento, uno spazio educativo per minori, uno sportello psicopedagogico e uno sportello di aiuto sociale. Da parte sua il Comune si è fatto carico di mettere a disposizione dei locali a titolo gratuito che serviranno ad espletare il progetto. Per quanto mi corre l'obbligo, afferma l'assessore Vullo, si ringrazia il Comitato di Fontanelle Insieme che lavora costantemente ed è un punto di riferimento ineludibile per tutto il quartiere agrigentino e porta costantemente risultati per la crescita del territorio. L'assessorato ai servizi sociali, ai quartieri, il mondo dell'associazionismo, della scuola, del terzo settore, dei comitati in questi 2 anni e mezzo dal mio insediamento, afferma Vullo, hanno collaborato in piena condivisione e hanno tracciato un percorso netto di opportunità concrete per i cittadini che si sono riversate in progetti di crescita, integrazione, welfare, disagio economico e sociale che hanno visto i quartieri protagonisti di un cambiamento nell'approccio e nell'intervento attraverso una rete di protezione sociale che oggi finalmente ha una consistenza e una robustezza che copre del gap del passato nei confronti dei fragili che sono centrali in un processo di circolarità e feedback positivo. Nel prossimo provvedimento in Consiglio dei Ministri abbiamo trovato una soluzione che consentirà ai lavoratori di Almaviva di essere ancora in attività sino a tutto questo anno 2023, lo ha dichiarato il Ministero delle Imprese e del Made in Italy Adolfo Urso a margine della protesta dei lavoratori del call center ieri in sit-in a Palermo davanti alla sede dell'assessorato attività produttive ed economiche del lavoro. Vediamo. Noi siamo gli angeli in pandemia e poi buttati via, uno slogan amaro in questo momento. Assolutamente sì, continua la lotta per riavere il nostro lavoro che attualmente ci viene sempre più negato, non abbiamo nessuna risposta
e questo non è possibile da accettare per chi come noi non arriva più a fine mese. La cassa integrazione al 100% iniziata da gennaio si è vista nella prima busta paga ed è veramente deleteria, cioè non ci permette neanche la sopravvivenza, per cui vogliamo il nostro lavoro, lo griderò proprio fin quando non muoio. Si va avanti, però al momento ancora non si è trovata una soluzione per tutti voi, sia Palermo che Catania, Rende. Ci sentiamo abbandonati dalle istituzioni, ci sono degli incontri, è andato anche Schifani a Roma, solamente la politica ci può salvare. Noi abbiamo bisogno di un sostegno di tutti, di tutte le forze politiche, dei ministeri, ma anche della regione siciliana. Siamo 500 famiglie disperate, per maggior parte siamo a Palermo e a Catania, ci sono anche dei colleghi di Rende, Napoli e Milano, noi siamo la maggior parte e siamo disperati, abbiamo famiglie monogenitoriali, vedovi, vedove, anche persone separate con dei figli, abbiamo tutti dei mutui, abbiamo anche degli affitti da pagare, non si può andare avanti con una cassa integrazione così pesante. Esattamente, dico, in tutta la Sicilia siamo in prima battuta, quelli che soffrono di più della perdita del lavoro della commessa sia 1.500 che di altre attività. A Catania oltre 200 lavoratori che erano prima sulla commessa Vodafone sono stati utilizzati sulla commessa 1.500 e ad oggi hanno perso il diritto alla clausola sociale e si trovano praticamente totalmente in balia di questi ammortizzatori già da quasi più di un anno, all'80, 90 e 100%, e quindi diciamo una vivibilità economica veramente irrisoria. Consideriamo sempre che sono quasi tutti part-time a 4 ore e Catania è anche qui presente a Palermo, sarà presente nel tavolo regionale, lo è stata a Roma e sarà sempre presente perché da questi lavoratori non possono essere né abbandonati. Sono stati un supporto, una vitalità per tutta la regione, lo sono stati per tutta la nazione in momenti veramente drammatici e non dobbiamo dimenticarlo. E lo Stato non può dimenticarseli e non deve dimenticarseli, anche perché il nostro territorio è veramente massacrato dal punto di vista lavorativo. Angelo Arcarisi, segreteria UGL Telecomunicazioni Catania. Sì, la situazione continua a rimanere in alto mare. Noi abbiamo qui a Palermo oltre 400 lavoratori che rischiano di perdere il posto di lavoro. Sono in ammortizzatore sociale a 0 ore dal 1 gennaio del 2023 e le difficoltà per arrivare a fine mese e sbarcare il lunario diventano sempre più enormi. Oggi abbiamo incontrato l'assessore alle attività produttive del Comune di Palermo per chiedere il suo sostegno da un punto di vista politico e se si possa fare qualche progetto in cui impiegare questi lavoratori, utilizzarli come bacino preferenziale magari per una serie di servizi al cittadino che vanno implementati, che vanno digitalizzati, e qui ci sono persone sicuramente altamente professionalizzate per poter gestire questo tipo di attività. Emiliano Cammarata, segretario SLC CGIL Palermo. Scoperti cellulari e batterie destinati ai detenuti del carcere di Agrigento. Per fare arrivare il sacchetto con i cellulari in carcere sarebbe stato utilizzato un drone. Arturo Cantella. Un sacchetto di plastica con 5 microtelefonini e 3 caricabatterie è stato trovato sul muro di cinta della casa circondariale Pasquale di Lorenzo, incontrata a Petrusa ad Agrigento. Ad accorgersi dell'inusuale presenza sono stati durante un giro di perlustrazione per il turno serale gli agenti della polizia penitenziaria. L'ipotesi è che il sacchetto sia stato lasciato con un drone sul muro di cinta del carcere in attesa che qualcuno dei detenuti la raccogliesse l'indomani durante l'ora d'aria. Il sacco e il suo contenuto sono stati sequestrati e sono state avviate immediatamente le indagini per cercare di ricostruire come sia avvenuto il deposito e soprattutto chi erano destinati i microtelefonini. Una storia che si ripete ancora nel carcere di Agrigento, come nel febbraio dello scorso anno la familiare di un detenuto provò a far entrare 7 microcellulari che aveva nascoste nelle parti intimi, recandosi nel penitenziario per un colloquio con il recluso. Avrebbe rapinato lo scorso 1 marzo a Canicattì un negozio di prodotti per la casa, brandendo una pistola a giocattolo modificata, ed era riuscito a fuggire. La polizia lo individua. Il ventenne è stato denunciato. Arturo Cantella. Lo scorso 3 marzo a Canicattì la Polizia di Stato ha conseguito un importante risultato assicurando alla giustizia
un soggetto autore di una rapina aggravata dell'utilizzo delle armi. Gli uomini del commissariato di pubblica sicurezza di Canicattì apprendevano che il precedente giorno era stata preparata una rapina a mano armata presso una nuova attività commerciale di igiene per la casa e un giovane dipendente aveva denunciato ai carabinieri di esserne stata vittima. Da una prima ricostruzione dei fatti, dalla ricerca di impianti di videosorveglianza installati nelle vie di fuga utilizzati dal malvivente, il personale del locale commissariato di pubblica sicurezza individuava l'autore della rapina, che è un soggetto canicattinese di circa 20 anni. Grazie alla precisa mappatura delle telecamere presenti nei luoghi della rapina, il personale della polizia giudiziaria del commissariato di Canicattì, dopo aver individuato l'autore della rapina, si metteva immediatamente alle ricerche del soggetto e una volta individuato si procedeva a perquisire personalmente l'individuo a casa, nella sua abitazione, dove venivano rinvenuti gli indumenti utilizzati per il compimento della stessa rapina. Il giovane quindi ammetteva la propria responsabilità, consegnava spontaneamente una pistola a salve marca Bruni calibro 8 priva di tappo rosso, fedele replica del modello Beretta 92, in uso alle forze armate, munita di confezione 38 cartucce a salve del medesimo calibro 8. Alla luce di quanto accertato, secondo trascorsa la flagranza di reato, i poliziotti definivano il giovane dalle iniziali AG in stato di libertà per il reato di rapina aggravata. A Realmonte un furto e una detenzione abusiva di pistola ha visto assolta una persona di 56 anni. La vicenda risale all'estate del 2017. Il Tribunale di Agrigento ha disposto l'assoluzione nei confronti di Emanuele Guaragna, di 56 anni, finito a processo con le accuse di furto e detenzione abusiva di arma. Per la prima ipotesi di reato, il giudice Sabrina Bazzano ha prosciolto l'imputato, difesi dagli avvocati Antonino e Vincenzo Gaziano, per non avere commesso il fatto. La seconda contestazione invece verrà estinta tramite l'oblazione. L'uomo in sostanza pagherà una somma di denaro stabilita dalla legge, trasformando l'illecito penale in amministrativo. La vicenda risale al 2017 a Realmonte. L'uomo era accusato di aver rubato e caricato sul proprio gommone un motore fuoribordo installato su un'imbarcazione utilizzata dai migranti. Il 56enne era stato citato in giudizio anche per il rinvenimento di una pistola semiautomatica con 2 caricatori e 20 munizioni nella sua abitazione estiva. L'arma era stata regolarmente detenuta, ma l'uomo aveva omesso di denunciarne il trasferimento nel nuovo domicilio. Adesso parliamo della storia di Alessandra Musarra. La donna la mattina del 7 marzo 2019 viene trovata morta nel suo appartamento a Messina. A scoprire il cadavere il padre, preoccupato perché la figlia 29enne non risponde più al telefono. Alessandra è stata picchiata e poi soffocata dal suo fidanzato Cristian Ippolito, 26 anni, che viene arrestato poco dopo, non prima di aver cercato di sviare le indagini accusando l'ex compagno della vittima. Il 27 maggio 2022 la Corte d'Appello di Messina conferma la condanna all'ergastolo. C'è l'intervista alla sorella. Nel ricordo di mia sorella c'è da dire che comunque il dolore per noi resta sempre, è una cicatrice che non si rimargina mai. E l'appello che volevo fare è comunque andare al cimitero da mia sorella e vedere che le cose sempre restano come sono, che non c'è nulla di sistemato e mia sorella è sempre al buio. Umidità, infiltrazioni d'acqua, carenza di pulizia. La lapide praticamente si sta cancellando il nome. Io, oltre la memoria, voglio che resti, diciamo, qualcosa di segnato dove noi possiamo andare a mettere dei fiori. Mia sorella viene sempre ricordata, però quello che ci manca è lei, cioè sempre, continuamente. Lui non dava segnali con noi, non dava nessun segnale, quindi era una cosa inaspettata. Però posso dire che qualche volta mia sorella magari mi diceva che era troppo appiccicoso, troppo geloso, troppo morboso, quindi penso che il segnale di una persona che sta insieme ad una donna
e a questi problemi penso che bisogna allontanarlo. Dopo 4 anni sono un po' più lucida, volevo mandare un segnale a lui per quello che ha fatto a mia sorella. Vi posso dire che lui è arrivato al suo scopo, cioè di lasciarci questo immenso dolore e questo vuoto. Però da un lato l'ha liberata da lui, perché mia sorella comunque non ce la faceva più a stare insieme a lui, questo me lo diceva sempre. Però credo che lui dovrebbe avere almeno un minimo di rimorso e soffrire. Tutto qua, dove si trova adesso. A Naro, tappa conclusiva del 75esimo Mandorlo in fiore. Vediamo. Si è svolta ieri la primavera di Naro, che come ogni anno celebra la sagra del Mandorlo in fiore, che è nata proprio nella città del barocco. Una piazza gremita dalla folla delle grandi occasioni ha assistito a uno spettacolo presentato dalla giornalista Margherita Trupiano, un susseguirsi di balli, canti, gruppi folk con musiche e ritmi travolgenti hanno coinvolto la platea. Una bellissima occasione per fare festa, un momento caro a tutti i naresi, a cui non abbiamo voluto che rinunciassero, ha dichiarato il primo cittadino di Naro, Maria Grazia Brandara, seppur tra le difficoltà che questi giorni stanno attanagliando la mia amministrazione. Quindi al termine targhe e trofei per i partecipanti con un grande clima di festa per una ricca e variegata manifestazione che ha tributato grandi applausi al gruppo della Romania e all'elezione delle 3 Miss. Saluto i miei concittadini di Pforzheim e tutti i naresi sparsi nel mondo. Guardate che bella piazza, ricca di colori, ricca di calore. Guardate i nostri bambini che saranno il futuro di domani. Viva Naro, viva i naresi! Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Messina è il primo porto in Sicilia per traffico crocieristico, sesto in Italia e 12° nell'intero Mediterraneo. Vediamo. I crocieristi sono qua in città da oltre 10 anni, però una strategia di accoglienza è stata attivata soltanto da poco. Siamo un pochino indietro. E chiaramente il crocierismo non è soltanto l'unico obiettivo che ci si prefigge, ma è quello anche di intercettare un turismo stanziale, perché quella è la cosa più importante, perché attraverso questo turismo che fa vivere le persone in città
per un paio di giorni, per un weekend, per un mese, per una settimana, si muove un'economia tutta indotta intorno, ecco, a questo ambito. Ci teniamo moltissimo perché vogliamo coinvolgere gli operatori di settore. Noi possiamo fungere da coordinamento affinché esista la promozione della città, esiste una strategia di accoglienza, ma deve esistere anche una strategia di incoming che possono sviluppare soltanto gli operatori di settore. Ed ecco perché il sindaco insieme a me ha voluto incontrare gli operatori turistici, le agenzie di viaggio, ed è una cosa che comincerà anche di più ad allargarsi con la presentazione del nostro territorio nelle fiere di settore, ma anche con l'accoglienza qui di operatori specializzati che possono inserire Messina nei grandi circuiti. Una volta per tutte dovremmo abbandonare l'idea di una città di passaggio, ma farla diventare questa nostra Messina una città di sosta. Proprio i grandi eventi che prima erano organizzati in maniera, ecco, scollegati dalla realtà, ecco, del turismo, oggi diventano grandi attrattori, e per cui Messina città della musica e degli eventi è una strategia che deve portare le persone a non venire soltanto per il concerto, ma a rimanere 2 o 3 giorni con offerte particolari che possono i commercianti, ecco, dare loro, offerte da parte anche degli alberghi che possono garantire escursioni in città organizzate con le guide turistiche abilitate, per cui è una rete veramente, ecco, di operatori di settore che viene messa in moto grazie, dicevo, a questo coordinamento da parte del Comune. Noi ci crediamo, il biglietto da visita, dicevo, sarà anche per i crocieristi che, anche se dicono che è un turismo morde e fuggi, ma quel caffè sommato per 250.000, 400.000, 600.000 persone diventa un'economia che in ogni caso, ecco, promuove l'immagine della città. Il crocerista che viene a Messina e viene accolto bene e conserva di sé un bellissimo ricordo può sicuramente ritornare per una vacanza più lunga. A Calatafimi Segeste i giochi matematici del Mediterraneo 2023. C'è il servizio. Orgogliosissimo e motivo di vanto, non è la prima volta che Calatafimi comunque ospita i giochi matematici del Mediterraneo, da cui anche da questa cittadina sono venuti anche tanti campioni. Grande piacere questa sera essere qui, è un onore più che altro per noi essere con dei ragazzi. Dobbiamo sempre dire che questi sono campioni di giochi, anche se li spronano a fare tantissimo, a migliorarsi e quindi a essere pronti per il futuro, per le varie sfide che poi man mano nei vari bandi e nelle varie occasioni della vita questi giovani, questi ragazzini poi si troveranno ad affrontare. Terza classificata Alesi Maira, Istituto Comprensivo Nino Navarra di Alcamo. È un'accademia siciliana, ogni tanto le eccellenze sono siciliane, è un'accademia che a poco è cresciuta, ha iniziato nel 2010 con una manifestazione soltanto regionale. Intanto di cura il diploma, ora riceverei anche la medaglia. Diamo il benvenuto all'assessore Turano. Salutiamo questi giochi matematici con grande entusiasmo e con grande orgoglio per questa giovane generazione che mostra non solo di essere preparata e sempre molto attenta alla crescita e all'apprendimento, ma anche capace di momenti di socialità estremamente belli come quelli di oggi, in cui si sta tutti insieme per un valore condiviso e aggiunto che troviamo nell'educazione. Secondo classificato Turano Marco, Istituto Comprensivo Bagolino Teatro. Sono sicuramente ragazzi che hanno dimostrato maggiori conoscenze e competenze in matematica, sono giovani dei quali ci freggiamo con orgoglio, giovani che rappresentano il futuro del nostro territorio e di cui siamo estremamente fieri. Bravo Marco. Una gran bella manifestazione che vede la partecipazione per la nostra area di 256 alunni provenienti da quasi tutte le scuole della provincia di Trapani, che rappresentano la scuola primaria, terza, quarta e quinta primaria, la scuola secondaria di primo grado e primo, secondo e terzo anno della scuola secondaria di secondo grado. E prima classificata Vanella Maria Sole, Istituto Comprensivo Francesca Lucca.
è un'accademia che ci tengo a sottolineare che è un'eccellenza siciliana formata da cultori e professori tutti siciliani che hanno via via ampliato questa manifestazione fino a farlo arrivare a livello internazionale. Infatti quest'anno ci sono 200.000 partecipanti, 650 scuole di tutta Italia e addirittura dalla Croazia e dalla Slovenia. Un'aula piena di giovani e di genitori che oggi vengono qua con soddisfazione a contribuire a costruire una nuova classe dirigente. Complimenti Maria, bravissima. Vengo da Firenze dove c'è stato Didacta Italia, ora facciamo Didacta Sicilia, spero che voi veniate lì per capire qual è l'innovazione della scuola, perché vi voglio promettere che se posso fare qualcosa per una scuola in Sicilia nuova e diversa, lo devo fare, perché stuzzicare l'intelligenza, l'impegno, la fantasia, l'apprendimento di un giovane è un grande investimento. Medaglia d'argento per Non pensavo di fare l'assessore alla pubblica istruzione e quando il Presidente me l'ha proposto mi ha lasciato di primo acchitto indifferente. Oggi non ci rinunzierei perché è una cosa che ti dà nuove emozioni e ti porta ad un confronto con le nuove generazioni che mi arricchisce ogni giorno. Sono contento di essere qua, di premiarvi. Marco Turano dell'Istituto Comprensivo Nino Navarra. Grossissimo applauso. Il mio più grande augurio per questa bellissima prestazione e l'augurio per un futuro che sia sempre all'altezza. Medaglia d'oro. Daniela Casuole, che ci rappresenterà. Mai dire mai, ragazzi, avete un solo alleato nella vita. Ve lo dico un poco ai più piccoli, anche ai più grandi, perché io penso che la mamma è sempre la mamma. Giovedì prossimo 16 marzo nella parrocchia San Nicola di Fontanelle, quartiere di Agrigento, alle ore 16 memoriale per Angelo Russo. Si tratta di uno degli appuntamenti dei testimoni del Vangelo. A seguito delle testimonianze introdotte da Enzo Di Natali, la Santa Messa. Calcio, 2 agrigentine pronte a festeggiare il traguardo della promozione sono l'Empedoclina e l'Aragona, il servizio di Carmelo Lentini. 2 compagini agrigentine sono pronte a tagliare il traguardo nei rispettivi campionati di prima e seconda categoria. Si tratta rispettivamente dell'Empedoclina, pronta ad approdare in promozione, e dell'Aragona in prima categoria. A 3 turni dalla conclusione di questi campionati, l'Empedoclina è obbligata intanto a mantenere alta la concentrazione per tagliare il traguardo della promozione. Così anche lo stesso discorso vale per l'Aragona di Beppe Bernardo. Ritornando all'Empedoclina, la compagine granata ha superato domenica scorsa tra le Muramico e del Collura il Nicosia, a conclusione di una gara combattuta e a tratti spigolosa. Da sottolineare che questa sfida si è dovuta giocare a porte chiuse. Le ultime 3 sfide dei Granata saranno contro Branciforte e Niscemi, entrambe fuori casa, e poi si giocherà al Collura contro il Master Pro. Basterebbe vincere 2 gare e il gioco sarà fatto. In seconda categoria, significativa vittoria esterna dell'Aragona di Peppe Bernardo, che passa con un secco 0-3 sul difficile rettangolo di gioco dell'Atletico Villalba. Le reti sono state siglate da Zammito, Graceffa e Biancola. Domenica prossima sarà una giornata fatidica per l'alta classifica, in quanto la vice capolista Serra di Falco dovrà osservare un turno di sosta e quindi l'Aragona potrebbe portare a 5 il proprio vantaggio. La compagine aragonese ospita il Vallelunga, attuale terzultima in classifica generale, e a 2 giornate dalla conclusione del torneo la matematica certezza può diventare realtà.
Per entrambe le agrigentine è dunque pronto lo champagne. L'agrigentina Giusy Parolino, atleta della SD Milone Siracusa, conquista la medaglia d'oro e porta a casa il suo 14° titolo di campionessa italiana di lancio del giavellotto. Da giovedì 9 a domenica 12 marzo scorsi si sono disputati al campo Italico Conti di Ancona i campionati italiani di lanci lunghi invernali. Sono contenta, dice Giusy Parolino, di aver portato a casa una medaglia d'oro tricolore e il mio ennesimo titolo di campionessa italiana. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.